Buongiorno Stiamo andando in Duomo per mangiare E poi andiamo a vedere la partita Del grande ciò Allora c'è stato un problema Stavamo andando al Mac C'era tanta di quella gente Adesso stiamo provando il Burger King ma mi sa che ci tocca mangiare dopo la partita Ragazzi pensavo di averla sgravata Quando ho rotto il 5S Invece Mi sa che ha messo peggio E' diventato di rotto il telefono Ah in tutto ciò ragazzi non avevamo neanche mangiato Lotto Stiamo per prendere la viola Stiamo per prendere la viola Tipo per la terza volta nella mia vita Let's go Let's go Fake maranza No non è che è un fake maranza È un fake shiver Lui ha appena finito il turno di lavoro Il muratore Girati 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 C'è il cemento C'è il cemento Guarda come vuole in discesa Oh ma è Marrakesh Ma è gialla Ma è gialla Ragazzi siamo finiti sull'M3 per sbaglio Ragazzi ma l'autismo Non è solo fermato Siamo arrivati nella location Eccolo qua il campione Iniziando Se non ne pensi Seba Cello vincerà Non do a giocare la calza prima Mamma mia vai Cello Vai Cello difendi Cello Cello sa quello che fa Oh brother This guy stink Cello sa quello che fa o no? Cello sa quello che fa Cello No vabbè spera è bravo Ma la pausa Marta ne ha motivato Cello Cello Con le nuove Vedete il nome Viola Fai vedere il tuo drip È cominciato a Cello in campo Bello Vai Cello Non ho iniziato a filmare in tempo È fuori Cello adesso Vai Cello Non ho iniziato a filmare in tempo Oh Cello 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 Bravo Cello Il miglior numero 47 Ha fatto punta Vi si sta per scaricare il telefono Quindi io e Seba vi salutiamo adesso Anche questo fra